Oh! Ma dove venite andare tutti i guanni? Che nessuno! Il ministro degli affari esteri Raffaele Guariglia è l'unico a rimanere a loro, dimenticato da tutti nel malasma della villa. Oh, voglio! È l'un re! Guardate, l'un re! L'un re! L'un re! È sì che è l'un re! Ma è l'un re davvero? Eh no, è un bambolotti, certo che è l'un re! Guarda pure le baggerine sopra gli canali! Voglio! Ci sta sciamboletta! Ci sta sciamboletta! Perché ti chiamo sciamboletta? Scusa! Il re, destato dalla musica, impallisce alla fanfara. Giazzomino, ultimo castrato, vanto del paese, inizia a cantare. Diva il re! Ma toglie un'uncinema sa me che siamo qui! Diva il re! Ma toglie un po' si filestri dentro di smetterla! Certo, ma sta! Si fermi, dice il re sua altezza! Diva! Ci fermi, dice il re sua altezza! Ma il maestro, un po' sordo, un po' in preda all'estro musicale, capisce solo. Fermi! Il duce, il re voglia la giovinezza! Giamma bella! Ehi!